la notte santa di guido bozzano consolati maria del tuo pellegrinare siamo giunti ecco betlemme ornata di trofei presto quell'osteria potremo riposare che troppo stanco sono e troppo stanca sei campanile scocca lentamente le sei avete un po di posto a voi del cavo al grigio un po di posto avete per giuseppe signori ce ne duole e notte di prodigio sono troppi forestieri le stanze sono zeppe campanile scocca lentamente le sette poste del moro avete un rifugio per noi mia moglie più non regge e dio sono così rotto tutto l'albergo è pieno soppalchi e ballatoi tentate al cervo bianco quell'osteria più sotto il campanile scocca lentamente le otto o voi del cervo bianco un sottoscala almeno avete per dormire non ci mandate altrove si attende la cometa tutto l'albergo pieno d'astronomi di doppi qui giunti da ogni dove il campanile scocca lentamente le nove costessa dei tremerli pietà di una sorella pensate in quale stato e quanta strada ma fin sui tetti o gente attendono la stella sono negromanti magi persiani egizi e greci il campanile scocca lentamente le dieci poste di cesarea vecchio falegname albergarlo sua moglie albergarli per niente l'albergo è tutto pieno di cavaliere dame non amo la miscela di alta e bassa gente il campanile scocca le undici lentamente la neve ecco una stalla avrà posto per due che freddo siamo a sosta ma quanta neve quanta un po ci scalderanno quell'asino e quel bue maria già trascolora divinamente affranta il campanile scocca la mezzanotte santa è nato è nato alleluia alleluia è nato il sovrano bambino la notte che già si fu buia risplende di un astro divino orsù cornamuse piugaie suonate squillate campane venite pastore massaie o genti vicine e lontane non sete non molli tappeti ma come nei libri hanno detto da quattro mill'anni i profeti un poco di paglia aveva per il letto per quattro mill'anni s'attese quest'ora su tutte le ore è nato è nato il signore è nato nel nostro paese la notte che già fu si buia risplende di un astro divino è nato il sovrano bambino è nato alleluia alleluia